ok ho riavviato un po tutto la speranza che funziona il nostro call of beauty di stasera riusciremo a fare una live proviamo a fare giusto un par di partite veloci e vediamo che succede che dio ce la mandi in buona che dio ce la mandi in buona sigla un po' di partite Grazie a tutti. Ok, c'è una kill, dai che ci siamo, finalmente ci siamo, siamo in game. No, no, mi ha secchilinato di brutto. Eh, questo è merda. Guarda, guarda, guarda. Eh, vabbè. Camperone dal cazzo. No, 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 no. No, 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 no. No, eh, che cazzo. No, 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 no. C'è i vostri. vabbè è molto colpa mia vabbè ci sta ci sta ma che nel frattempo impazzito presso la connessione vai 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 no ok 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 qui qui Eh lo sniper di prima Tu volevi eh Volevi Sto vecchio Eh ci s- eh ci s- eh no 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 i s- stop Eh vanna Non posso muovermi! Non posso muovermi! Non posso muovermi! Comunque il gioco continua ad avere problemi! Non posso muovermi! Non posso muovermi! Ho sbloccato una mod, andiamocela a mettere... Non posso muovermi! Non posso muovermi! Non posso muovermi! Spazzate via l'obiettivo! È il tuo momento di gloria! Non posso muovermi! Non posso muovermi! Non posso muovermi! Non posso muovermi! Abbiamo vinto una battaglia, non la guerra! Circondate l'obiettivo e distruggetelo! Usa tutti i sensi! Pista, unito, tatto, olfatto e arma! Coolo! Merda! E questo giro l'abbiamo perso! Un po' difficile, credo che c'è... Salva solo contro quattro... C'è pure una mira di merda! Cosa sono quelle spazie? Non è ancora finita! Agua, agua... Distruggete l'obiettivo! Un altro scontro classico, non vedo l'ora! Ci muoviamo con la bomba! Non ho fatto fuori così! Questo che devo fare? Abbiamo perso la bomba! Prendetela! Abbiamo la bomba! Non ho perso la bomba! Ah, cazzo! No! Cazzo, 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 cazzo... No! Ci muoviamo con la bomba! Raggrupparsi! Stavolta è andata così! Dovete difendere l'obiettivo! Usa tutti i sensi! Vista, udito, tatto, olfatto e armi! Il nemico ha la bomba! Occhio agli angoli, occhio agli angoli! Nooo! Nooo! Potevo farlo fuori! I nemici hanno la bomba! Vai! Dai! Occhio! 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 Porca puttana! St'arma de merda Vai Letale e silenzioso Cazzo stai Cazzo stai Cazzo stai St'ha nascosto St'ha nascosto Immortaci Adesso stai Dove stai Vercapica ma dove sei nascosto Dove sei nascosto Bava Protegite obiettivo Sempre pronti, sempre vincenti Il nemico alla bomba No Ma vaffanododo Gli nemici hanno la bomba Granata in arrivo Marta battaglia Grazie a pezza Attivo un goliac Campo di battaglia pieno Grazie a pezza Grazie a pezza niente con lì è partito ma da solo vabbè due a due dai ce la possiamo fare niente vabbè i nemici hanno la bomba nooo ce l'abbiamo a fare nooo i nemici hanno una bomba cosa sono quelle facce non è proprio niente fate piazza pulita dell'obiettivo ricorda mai dare niente per scontato la bomba è nostra in nell'america vieni uh vieni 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 vabbè D4, D3 merda, merda, merda no cosa sono quelle facce? non è ancora finita liberatevi dell'obiettivo è il momento di fare sul serio abbiamo la bomba oh io non ho visto la bomba è persa ripiegate e badate ai feriti l'ultima partita poi abbiamo una breve pausa e continueremo stasera dai votate per me votate per me votate per me no non è va bene è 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 tutti contro tutti oh vai bagno di sangue morirò male subito E' un tutti contro tutti Non fate prigionieri Eliminate tutti i nemici Sarà duro Ma ora non si torna più indietro Troppo scoperto qua Sì, troppo scoperto Vi notarci Eh no, eh, baffa Vieni No, uno No, eh Il vento come la merda Non si abatto là, ragazzi Se non gliela puoi, me la puoi mai fare E' un vento come la merda Ma va E' un vento come la merda Pagonna Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No. Guarda tu ora No Inizio un'enemica, ci spiano da là, è una macchina mortale nemica Moriato detonato Bagno le sangue veramente Bagno le sangue Bomba in arrivo, atrivalo E' davvero imbarazzante Perderete di chi Perderete di chi Bene così 15 kill Ne tengo Siamo più tardi, da poco Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti